Allora, il rock progressivo io lo conosco in parte per una frequentazione di carattere molto superficiale. Perché ti spiego, io sono un appassionato di musica cosmic. Sì, il rock, come dice Lords D, sicuramente ha sicuramente influenzato, ma qui Carlo parlava del rock progressivo. Rock progressivo è un'altra cosa. Allora, io di rock progressivo ho una conoscenza limitata e superficiale, però essendo un appassionato di cosmic ho seguito dei gruppi come Sky ad esempio e poi sono un pochino più deragliato verso gruppi come Magma, Amon Doul, Van der Graaf Generator. Quindi poi vabbè ci sono anche cose che, di cui non mi ricordo il nome che ho tutte qua dietro di rock, adesso se vado a cercare non ve le trovo, quindi perderei delle ore a scartabellare i dischi e vi annoierei. Però diciamo che il rock, tutta la musica ha influenzato l'hip hop, dalla classica alla musica operistica, perché ci sono ad esempio in varie forme di hip hop, non solo a livello di campione, ma proprio a livello di melodia, delle cose che mi ricordano fortemente delle opere beethoveniane o mozartiane o delle arie d'operetta che ho sentito in giovinezza. Quindi sicuramente, essendo che noi tutti viviamo in un'era dell'informazione dove abbiamo accesso a musica di altri paesi, non è da escludere che diciamo i produttori hip hop in America, in Europa, in Italia abbiano preso diciamo delle cose che fanno parte non solo della cultura afroamericana, ma che vadano anche a pescare in ambiti altri. Questi ambiti altri giustamente potrebbero essere anche il rock progressivo. Detto questo, io quando intendi rock progressivo non sto parlando dei Marillion o del rock progressivo più commerciale, ma sto parlando del rock progressivo sperimentale che ha avuto fortuna nei club solamente tra la fine degli anni 70 e gli anni 80, quando DJ come Daniele Baldelli nei loro DJ set hanno infilato delle tracce che avevano un forte potenziale groovico, di ballabile, di movimento ritmico, che però erano sicuramente tutte iscrivibili nella, diciamo, categoria del rock progressivo. The man in red is all our villain.